Eh, sto facendo shopping qua, lo sapete Ma io sto putto in armi, ve ne prendo tutte, quelle che po' Ah, ok, ce l'ho Questa è gratis, questa cosa è bella, perché tipo i fucile più potenti del gioco è gratis Cioè, uno dei più potenti Ok, bene, tra ora, siamo tornati praticamente, poveracci Da 10.000 abbiamo... 8.800... no 8.000... no Ok, non siamo neanche un po' poveracci, scherzavo, troppo Allora, possiamo andare Allora, sì, che abbiamo un po' della ruota degli armi Con un po' di roba, ok Lui, qui manca un casino di armi e Michael Perché Michael non c'ha soldi, l'unico che dovrebbe avere un casino di soldi non ce li ha Però sono dettagli Cioè, più soldi, tre ore di Michael, io questa cosa non la capisco Ah, poi la devo riportare Ops, io ci ho provato Trevor, cosa? Che è successo? Oh Ancora Avete fatto cazzare Trevor, ve lo dico Cazzarri, sono loro loro chattere Cazzare Cazzare Aspetta, aspettate, tu piccola Oh, oh, oh Hey Michael fucking Townley, right? Bitch, wife, due ragazzi, 45, find them Oh, thank you, see, big place, Trevor, there's lots of people You are fucking useless Huh? Find out who did that fucking robbery, alright? And if Michael Townley lives there Or anyone matching with this scripture I'm gonna kill you and your fucking cousin Am I being clear now? Sì, Trevor Grazie Guardi tu, grazie Ora sorridi Eh, Jack Pazzo falatico del cazzo Grande, Trevor Andiamo a fare fuori quei belledetti motociclisti vestiti di cuoio Che si va sui quad Ammunation Go to Sandy Shore's Airfield, check it out Ma c'è appena fatto un site di Abu Nation La prima volta che vado su un quad di prima persona Come in I'll come in your ear when I get a hold of you Oh, what are you buying at the gun shop? I'm not buying anything I need a sniper rifle with a high power scope They say they support local business Well, we're about to find out if that's true Melvin, how do you feel about brand synergy, huh? TP Industries Ammunation Good, because you're about to make a corporate gift of a rifle of high power scope and a suppressor Take whatever you want, Trevor I can't afford another fire That sniper on your wall looks like it'll do the job Beh, se lo chiude così, allora con tremo potrei avere sempre tutto gratis Vabbè Non è gratis Però, cioè, già che ci sono magari Non so cosa devo fare Quindi prendo un po' di udizio di più Non so cosa in mente Trevor, ho paura Seriamente, paura Ok, questo è il fucile da cecchino Migliorato Quello più forte degli altri Quando ha cambiato colore Eh, però È infatti quello che pensavo Devo prendere il silenziatore e il miglioramento Devo pensare che devo fare le cose stand con Trevor È una cosa un po' impossibile Ok, fatto Come avete visto nei precedenti video Che ero con i miei amici Che abbiamo fatto cavolate Ecco il mirino Da precisione super overpowered Ok, possiamo andare Trevor Oh, T, T Chiamolo T Possiamo andare T Trevo, sono da male E poi lo chiamano tutti T Quindi non lo chiamiamo T Trevo Porca vacca, ho preso un colpo Stupida roccia Mi hai fatto incavolare Sono Trevor Ah, cattus Sono dietro di te Sono dietro di te Da quando Trevor usa i cecchini migliorati con il silenziatore, roba segreta non si sa. Non so dove è finito. Potete senti? Ok, ecco ti. Ah, ok, ecco ti. In parte stealth. Mamma mia, Ron Weasley stealth. Guardate, c'è un guardia stando sotto la torre di controllo. Allora... Una guardia sulla torre. C'è un ragazzo là, Trevor! Un ragazzo? C'è un ragazzo? C'è un ragazzo là! Puoi lo vedete? La mia visione mi fa! Questo non è un buon momento per questo! Un uomo? Non lo vedo! Eh... Ok, adesso lo vedo. Sciuttiamogli in testa. Ok. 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 No se dov'è! Ma porca... Puoi, E' da i nostri spara E' da i nostri spara E' da i E' da i Klova Dov' spara ancora Ah mia che mira Ma devo sparare a quel tizio no? Io gli sparo Eh se no non faceva niente Eh se no non funzionava e non usciva da quel cavolo di coso? Ma che vi frega di Ron Weasley scusa? Eh se non esci da quel cavolo di camion non mi dire dovrei far tutto da capo E' da te Faccio tutto prima, sono un pro Ho già fatto grazie E' da te E' da te E' da te E' da te Ah è andato più avanti, mi sa che si era bugato allora Ma si va a fare una pisciata Oh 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 Ok Oh E Non posso! C'è qualcuno che viene fuori da questo bambino! Posso sentire che sta fuori da un'altra porta! C***o! C'è fuori da un'altra porta! C'è un'altra persona che viene fuori da un'altra porta! C***o! Mamma mia! È peggio cecchino! Camper! E poi lo sto coprendo da qui, eh! C***o! Mamma mia! Guardate! E guardate per l'attacco! E' avvicinato se lo fai! C***o! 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 обыти C***o! C***o! C***o!! C***o! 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 Mamma mia, one kill, one shot Bye